C'era una giovane ragazza, il cui cuore ardeva di un amore immenso per Dio. Si chiamava Elena ed era di Padova. Elena, già da bambina, sentiva una voce interiore che la chiamava. La sua famiglia era nobile e ricca, ma nessun tesoro terreno poteva distoglierla dal suo sogno: vivere solo per Dio, in silenzio e umiltà. A 13 anni, con il cuore pieno di coraggio e fede, decise di lasciare la sua casa. Scelse di entrare in un convento dove vivevano monache e frati dell'ordine di Francesco, il santo che amava i poveri e parlava con gli uccelli. Questo luogo sacro si trovava all'Arcella, una piccola zona alla periferia di Padova, e fu proprio Francesco a imporle il velo, segnando il suo cammino di dedizione e amore per il Signore. Elena era così felice, trovando pace nel vivere con semplicità, pregando e seguendo l'umile regola delle Clarisse. Ma non fu lasciata sola. Anche Antonio, che era già un maestro per tanti, si prese cura di lei, la preparò, le insegnò a comprendere i misteri della fede e le donò forza e luce per affrontare ogni prova. Per 6 anni il cuore di Elena fu pieno di gioia e pace. Ogni giorno era una nuova danza d'amore per Dio e il suo volto splendeva di quella luce che solo chi ama veramente possiede. Poi, però, giunsero gli anni bui. Elena si ammalò e la malattia la colpì con una forza inaspettata. A 20 anni il mondo intorno a lei sembrava farsi cupo. Perse la voce e persino il suo cuore sembrava affondare in un mare di dubbi e silenzi. Era come se tutto l'amore e la fiducia che aveva coltivato fossero messi alla prova, come se Dio stesso volesse vedere fino a dove sarebbe arrivata la sua fede. A volte le sembrava che la salvezza fosse un sogno troppo lontano, che il suo sacrificio non avrebbe mai avuto senso. Eppure, nei momenti di disperazione, Elena non si arrese. Trovava sempre la forza di alzare gli occhi al cielo, di credere, di affidarsi con tutto il suo cuore. Teneva stretto l'insegnamento ricevuto, l'obbedienza, la fedeltà, la speranza, anche quando tutto sembrava buio. Con il tempo, la malattia peggiorò. Diventò cieca e sorda e l'unico modo che aveva per comunicare era muovere le mani in silenzio, formando lettere nell'aria. Così, attraverso gesti semplici, riusciva a raccontare le visioni che il Signore le donava. Un giorno vide il paradiso e rimase sorpresa. Vi trovò molte anime di religiosi che vivevano in comunità, persone che, come lei, avevano scelto la strada dell'umiltà. Comprese allora che non erano solo le penitenze o le sofferenze a portarci in cielo, ma era l'obbedienza, quel cammino di fede e amore che ci unisce a Dio. Negli ultimi mesi di vita, Elena cadde in uno stato di profonda estasi. Era spesso immobile, avvolta in un silenzio sacro, senza mangiare né bere. A volte sembrava che il suo spirito fosse già in viaggio verso quel regno di pace che tanto desiderava. Le febbri la consumavano, ma il suo volto conservava un colorito aggraziato, un riflesso di serenità che stupiva chiunque la osservasse. Un giorno, immersa nella preghiera, ebbe una visione meravigliosa. Francesco e Antonio, i suoi amati santi, erano al suo fianco, cantavano lodi al Signore ed Elena, in un ultimo sussulto di gioia, vide il paradiso aprirsi davanti a lei come un dono immenso. Percepiva una pace infinita, come se il cielo stesso fosse sceso a prenderla. E così,
Avvolta in quel canto, Elena si spense, lasciando dietro di sé una scia di devozione e amore che avrebbe parlato ai cuori per secoli. Il suo corpo, dicono, rimase intatto, come se lo spirito non avesse mai davvero abbandonato quella carne che aveva tanto sofferto e amato. La sua presenza continuò a vivere tra i fedeli, che la ricordavano con affetto e le affidavano le loro preghiere. Ancora oggi, Elena è amata e venerata come una figura luminosa, una giovane anima che scelse l'umiltà e la fede e che, attraverso il sacrificio, trovò il paradiso in terra. Ti invito calorosamente a iscriverti al nostro canale per darci supporto e permetterci di continuare a creare nuovi video che condividono storie ed esperienze ispiratrici. La tua iscrizione è un prezioso sostegno che ci motiva a condividere più contenuti di valore e a diffondere messaggi di speranza, fede e crescita personale. Grazie di cuore.